Buongiorno, siamo il Frag Duo e partecipiamo per la terza volta alla rassegna Vitamine Jazz, organizzata da Fondazione Medicina a Misura di Donna e Raimondo Cesa. In questa occasione vi faremo ascoltare Casablanca, tratto dal trittico Memorias di Pedro Iturralde, e con questo brano vi auguriamo buone feste e buon inizio del nuovo anno.